Grazie Sappiamo che l'hai fatta apposta Che ti piace essere tirato con la corda Eh ma Prova Basta che ti tengono dietro Se no Aspetta aspetta Ma forse è così vai Ah, ma che maledizione! Ci siamo, ci siamo! Vedi, vedi! Vedi, vedi! Come se hai una sigaretta? Vedi, vedi! Non mi fanno la cazzata, mi sa! E' bene! Non mi fanno la cazzata, mi sa! E' bene! Non mi fanno la cazzata, adesso! Cazzate adesso! Se c'è il cazzo dentro al canale, stiamo a posto? Si! Ora se ti riesco a girarmi... Basta fare la cascata dentro al canale e poi ti puoi montare lui! Ok, vedi! No, no, no! C'è un cazzone! Cosa? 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 Cosa?